a Ripoll c'è vento forte, lampi e sembra stia iniziando a piovere. È un po' che lampa, però non era prevista pioggia. Dall'applicazione del meteo non era prevista pioggia, e invece se magari accendo la luce e invece c'è un vento forte, anzi fammi chiudere un po', abbiamo chiuso al volo oblò e finestre quelle scorrevoli perché entra l'acqua, invece queste qua a compasso possono stare aperte ancora un po' prima di andare a dormire. Che ore sono in tutto ciò? Le 22:24 di già, però, e quindi sì, la tempesta in arrivo, c'è un vento forte forte, si balla. Porca miseria.